Oh oh, Martin! Che è tu, Martin? Ma che è tu? Tu ci vedi? Tu ci vedi oggi? Che è tu? Che è tu? Che è tu, lupica? Ehi, mi devo scontare? Ehi, mi devo scontare? Ma che è tu? Ma che è tu? È tu farmac. Tu è Tractor Tom. Ah? Odi, vedi? Odi, vedi, Martin? Guarda, moti è ovdje. Odi, vedi? Tractor Tom. Che ti, malo, pokušavaš? Ehi, nešto. Ehi, Martin. Martin, che? Doci, vedi? Odi, vedi. Ti sti devo, govero. Doci, vedi, Martin. Proletna farma ti è na stovu. I opsi su ovdje. Odi, vedi? Farma. Farma, da. Doci, vedi? Micek. Rrm, rrm. Rerte, zove. O, ne. O, ne. Odi, oče lo scupa. O, ne. Daj mi ruku, idemo skupa, mi il. Ne devi. Ne devi. Kad ti se ne sviđa. Jel'sti i l'epo? O, ne. Pravi, Tractor Tom. C'è lu' di, ti. Odi. Odi. cosa è to? ha? ti devi vedere? ti devi vedere qui ci sono guarda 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 cosa è ovo? prudi? a cosa è ovo? dove fio vozi traktora Toma ooo traktor Tom ha? ti si sviđa ti lepo mh ti lepo ma vedo che ci ha lasciato su di tu il rèv wow il rèv